a piccoli passi, tortuosi, impazienti, arrabbiati, bramosi ed affamati, curiosi di vivere questa vita. Ora rimangono solo le tracce dei nostri avi. Siamo noi ora che lentamente cerchiamo di costruire questi sentieri. Siamo piccoli universi, in cerca di volti sinceri. Mi hanno chiesto di parlare della solitudine degli universitari. Beh, che dire. Stiamo affogando nella voglia di conoscere, esseri come noi. La solitudine è quella condizione che ti fa sentire e capire chi sei davvero. È una bestia, e la bestia finisce per trasportarti con sé, con la sua frivolezza, col suo menefreghismo, con la sua superficialità e con l'indifferenza. L'indifferenza è diventata la mia arma, per non soffrire il mal di cuore. Il dolore nel sentirsi persi nella propria casa, sentendosi lontani da tutti. Diventi nomade alla ricerca di qualcosa che è tuo, ma che hai perso, oppure che non hai conosciuto. La solitudine è il dolore al petto. È una lacrima. È il sentirsi una catena al collo che si stringe più si tira. È guardare in casa e non vedere nessuno. È scendere per strada e trovare il silenzio, che il irrequieto fa tremare le nostre menti. La solitudine è aggrapparsi a qualcuno ogni volta che ci desta attenzioni. È fare respiri profondi e non capire dove finiscano. È armeggiare contro un nemico senza volto, che ci ha posto nella condizione di esistere, seppure vogliamo morire. La solitudine è scoprirsi diversi, è meravigliarsi del tramonto ricordando quelli persi, è cogliere lo sguardo di uno sconosciuto. È una bastonata nei denti, per noi ragazzi. La solitudine è scoprire che è la bellezza di un fiore. La solitudine è la gioia di vedere il sole. È sentire quella spinta verso il basso. È urlargli che siamo già in basso e che da questo momento possiamo solo che puntare alla cima. La solitudine è capire di non amare davvero l'altro. È lentezza, è un tempo eterno. La solitudine è la cosa che ci fa essere tutti fratelli. Non è povera, ricca. È solo voglia di una mano sulla spalla che ci accompagni per la nostra strada, senza timore